Sicuramente non è stato un buon esordio, abbiamo pagato un po' di fretta, soprattutto il primo quarto in attacco che fondamentalmente nei primi 6-7 minuti non siamo riusciti a portare a compimento un gioco, dei movimenti organizzati, quindi ci siamo lasciati prendere un po' dalla frenesia. Poi è anche giusto dire, riconoscere che abbiamo avuto di fronte un avversario che 10 decimi, insomma, si è dimostrato pronto, atletico, ha corso tanto e anche con una straordinaria precisione dall'arco dei 3 punti, perché la partita che recita il parziale crescita del meno 12, se non l'ho visto male alla fine, comunque è andata anche a sprazzi, cioè ci sono stati momenti in cui noi siamo riusciti anche a recuperare, poi loro hanno trovato dei canestri quasi impossibili, ne ricordo almeno 4 tra la sinistra dei 24 con tiri fuori equilibrio e lì alla fine sono stati anche un pizzico fortunati, ma comunque bravi, bravi loro. Noi dobbiamo intanto ragionare in maniera diversa. Ogni partita per noi è una finale, ogni partita è una partita importante da affrontare concentrati e dobbiamo partire dalle cose buone fatte in queste 2 gare. Abbiamo dimostrato, soprattutto a Costa d'Orlando, ma a tratti anche stasera, di poter giocare ordinati e di poter giocare intensi. Questa deve essere la nostra strada, ma ci abbiamo tanto da lavorare. Dicevamo l'anno scorso step by step, ancora di più quest'anno. È stata, diciamo, una bella botta di adrenalina perché è stata la prima partita del campionato in casa col pubblico catanese ed è soprattutto questo il mio primo campionato, diciamo, di Serie B qui in Sicilia. È stata una bella esperienza, diciamo, una bella prima partita. Potevamo fare sicuramente meglio questa sera. Devo essere sincero, sono contento della mia prestazione stasera, però ripeto, non sono contento al 100% perché sicuramente il mio obiettivo principale prima di tutto è vincere. Poi, cioè, devo essere sincero, cioè, senza Agosta, senza Cottini, senza comunque la squadra che mi appoggia, penso che non riuscirei a fare quello che faccio anche in partita.